dolore è come il postino, suona sempre due volte. Nel mio caso è un postino suonato che suona una terza volta anche 20 anni dopo. Com'è che diciamo in questi casi? Sono un po' esaurito? Sai invece io come direi in questi casi, fratello? Sono un po' all'inizio, è il Jack vecchio che è esaurito. No, io piango solo e sempre quando sto per cambiare pelle, quando sto per evadere, quando credo di essere sul punto di morire, che puntualmente corrisponde al punto di rinascere. E ieri il postino ha suonato per la terza volta. Mi ha consegnato un pacco di dolori vecchi e se n'è andato. Che vuol dire dolori vecchi? Che il postino del dolore suona subito e poi ripassa. Quella è la volta che piangi sul serio. La prima è d'obbligo. Muore tua madre, perdi un figlio in un incidente, hai una malattia o vieni licenziato. Il postino suona, ti consegna il pacco. Chiudi la porta, lo apri, piangi. Sembra finita lì. Invece non è neppure cominciata, o meglio, quello è il primo movimento della sinfonia che porterà, magari dopo qualche anno di musica, al gran finale. Il dolore è sempre una grandissima scoperta. Molti malati stanno ascoltandomi in questo momento e sanno di che cosa parlo. Solo grazie, si fa per dire, passatemela, solo grazie a un tumore, per esempio, hanno scoperto di avere un corpo. Prima, avere un pancreas o un cervello sano o un fegato, 2 polmoni, era acquisito come un diritto. Non so, come l'articolo 18? Di più, visto i giochini che ci stanno facendo sopra. Come la Costituzione? Anche quella la vedo messa male. Di più, come guardare gli alberi. È naturale che tu guardi gli alberi o il mare. Così naturale che pur guardandoli non ti accorgi della loro esistenza. Ossia che essi, alberi, mare, sono. E sono fatti per te. Passa una petroliera e scarica in mare una lunga, terribile onda nera, come un cancro. Solo ora tu cominci ad avere percezione del mare. Solo ora, perché lo stai perdendo. Con la malattia è uguale. Così con i lutti. I tuoi genitori se ne vanno, tua moglie o il tuo ragazzo muoiono. All'inizio è un dolore fulgente come una stella nera. Poi ricominci a vivere senza. Ricominci a guardare il cielo stellato con un buco nero che sai, ma ancora non sai quanto lo sai. Infine il postino ritorna. È la consegna dell'atto finale. Di colpo il firmamento è un buio. Lo sapevi già di non avere più tuo padre o tua moglie o tuo figlio. E come se lo sapevi? Anche di aver perduto l'amore di quella donna, lo sapevi da 2 anni. Lei è viva, ma non ti vuole più. E tu stai già con un'altra. E invece il postino ritorna, consegna il pacco di lacrime vecchie, esce. Lo apri, sai già tutto stavolta. Invece qui, ora, dopo magari qualche anno dall'evento, lo fai tuo, completamente, ineluttabilmente, e scoppi in un pianto disperato, irrefrenabile, infinito. È proprio il tuo corpo che piange. Tu non puoi farci niente, puoi solo assecondarlo. Lasciarti trascinare come un tronco da questo fiume in piena. Questo che ti sembra il tuo punto di morte, la tua notte più orribile, è invece l'annunzio dell'alba, il punto di fuga della vita, la rinascita, il sole, la liberazione. Beh, così per la cronaca di un latitante, per me è stato ieri. Ho pianto alcune vostre lettere e una ragazza che dipingeva maschere. Ho pianto la morte di mia madre che nelle ultime ore parlava come una bambina e le sembrava di stare aspettando il treno che da Napoli la portava a 6 anni alla spiaggia di Torre del Greco. E da quella stanza sul Tevere per malati terminali credeva di essere davanti al mare di Napoli. Ho pianto per voi, ho pianto per me. Ho pianto per Gerusalemme e l'Afghanistan. Ho pianto coi nervi urlanti, scoperti come sono solo i dolori primari e non quelli inutili che ci creiamo per sopravvivere. Ho pianto per le 2 torri, per Israele senza pace, per te che mi scrivi non lasciarmi e io che ti vorrei gridare non lasciarmi tu, viso che non conosco, labbra di cui non so il suono. Ho pianto tutti i bimbi senza padre, tutti gli animali abbandonati, tutti gli sguardi innocenti della terra. Non so che mi ha preso, ma non ero esaurito, né impaurito, né stanco. Non avevo difese, questo sì. Perché ho accettato da tempo di non averne. Non esistono difese alla vita e alla morte. Sono palle. La vita e la morte fanno di noi quello che vogliono. L'unica carta che possiamo giocare è stabilire che cosa noi vogliamo dalla vita e dalla morte. E questo io l'ho già scelto da bambino. Tutta la luce e tutto il buio che potessi sopportare. E allora devi accogliere e devi reggere. Accogliere e reggere. Solo questo puoi fare. E la felicità e il dolore ti porteranno su e giù come gli oceani le navi. E il dolore ti insegnerà ogni volta a contenere ancora più oceano. E il tuo pianto non lo tratterrà, lo restituirà, finché sarai parte di un unico respiro.
e imparerai a raccordarti col fiato lungo delle maree. È qui che credi di morire, mentre è qui, se sei riuscito a reggere tutte le bordate senza colare a picco, che comincia la vera vita. Perché resistere alla morte non serve a nulla. A niente servono i lifting, le bugie, i colpi di testa, i viaggi del miracolo. A niente serve resistere se non impari anche ad assecondare. E come si impara questo, Jack? Non lo so. Accogliendo il dolore degli altri. Per me è così. La mia bussola siete solo voi. Chi soffre più di me, e c'è sempre purtroppo, lui è il mio medico. Gli altri. Tutto quello che ho, e non è poco, l'ho sempre ricavato per sottrazione, guardando chi aveva molto di meno. Solo questo è l'amore che torna. L'amore che dai. Quei giorni perduti a rincorrere il vento, a chiederci un bacio e volerne altri 100. Un giorno qualunque li ricorderai, amore che fuggi, da me tornerai. Un giorno qualunque li ricorderai, amore che fuggi, da me tornerai. E tu che con gli occhi d'un altro colore mi dici le stesse parole d'amore, fra un mese, fra un anno scordate le avrai, amore che vieni, da me fuggirai. Fra un mese, fra un anno scordate le avrai, amore che vieni, da me fuggirai. Venuto dal sole o da spiagge gelate, perduto in novembre o col vento d'estate, io t'ho amato sempre, non t'ho amato mai, amore che vieni, amore che vai. Io t'ho amato sempre, non t'ho amato mai, amore che vieni, amore che vai.